Ziolino, mi scappa la cocca Vada qua dentro Ziolino, Ziolino Di che sesso sono le tartarughe? Che hai detto, non ho ferreto Di che sesso sono le tartarughe? Ma chi ne so, io non c'hanno sesso, sono ricchione, va bene Ziolino Un'altra volta Ho fame Bello di... Vieni con me, lascia questa Vieni con me Quando manca la fine? Un minuto circa al termine dell'incontro Tu E tu